Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Gloriosa e benedetta Sant'Anna, guarda ai tuoi piedi una tua devota, che fonde il suo animo nella preghiera. Tu non avevi bisogno di rivolgerti a Dio, perché custodissi in grazia la tua figlia. Era nata immacolata, e nessun neo di colpa poteva sfiorare mai la sua anima. Ma i nostri figli sono esposti a tante tentazioni. La bufera della colpa, imperversa con impeto intorno alla stirpe di Eva. Io desidero che i miei figli non siano imbrattati nel fango del peccato, e che abbiano salute spirituale e fisica, come si conviene a coloro che debbono lavorare nella vigna del Signore per il bene delle anime e l'incremento della società. Custodisci i miei figli, o amabile Sant'Anna, e falli vivere su questa terra nell'amore di Gesù e di Maria. Amen. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave, o Maria, piena di grazie, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, e al Figlio, e allo Spirito Santo, come era nel principio, e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Sant'Anna prega per noi.